no no ma qua c'è un pezzo di fango vabbè come faccia la musica di che non mi sovviene come si chiamava il telefilm questo che stai facendo tu non mi non mi soviene la musica che cazzo di cosa però se mi salvi gentilmente vabbè The Professional l'ho preso ma perché c'è che minchia è questo no ma ora mi devo vedere i film di questo qua in qua dobbiamo andare Brazza Brazza segui lo spadino guarda vabbè che cazzo in the eyes of rain in the eyes of rain in the eyes of rain invece io non ho mai capito il senso del film di questo qua che c'ho io l'uomo volante là quello che si era messo i propulsori nel te lo vuoi cambiare blade? ok te lo devi cambiare si perché mi ha caduto in testa con il colpo minchia sono 3 frilli eh quello è forte eh chi mi fibra qui prende robocop qui prende spara star robocop anche qui prende vai vai robocop robocop no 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 merdacce che non sei altro mi hai fatto esplodere tutto sotto è io eh tranquillo mi era crashata la live perché 7 e 20 non ce la fa non ce la può affimare oggi mi dispiace occhio con me perché non ho capito perché a me gara gli hanno messo la dinamite perché a lui sono una cifra fanno dove si vabbè guarda il cane non so come ah c'è quello dei missili infatti commando ma ma vabbè andiamo che stai facendo? ok ti vedevo giocare col muretto là ma perché mi ha ucciso a me? pure qui voglio la spanky è arrivato ora sasa io sono in live con brazza vabbè quello si voleva salvare vedi eh sto chi è? no ce la devi smettere di si è terminata terminata è bello sparare all'indietro così voli no esplodi all'indietro ma cosa è successo il bull? c'è il barile nero l'hai fatto saltare ma fezzo di merda fezzo di merda si l'avevo capito comunque fiasco è arrivato sciaco 88 na in live solo per voi ciao sciaco vai con lo strip vai con lo strip sa e unisci ti a no già sono in mutande già sono in mutande ok bravo fra inisci ti a broforce va che gli facciamo vedere come si gioca a brazza ciao bro tanto quello vivo sono io con la pagina eh vabbè tutti così dicono mo ti cade il camion in testa guarda è quello che voglio fare fa cadere il cane è mangiato come il porco sa porca puttana ti fai fallire così i cinesi però vedi eh e cazzi loro loro fanno il pranzo a 10 euro mi che colpa mia il pranzo quello che cazzo vuoi vabbè loro non fanno a 10 euro ma non si aspettava uno come a te però perché non sono vivuto vabbè ma secondo me io lo devo aprire in un locale così 10 euro come cazzo fai guadagnare eeeh ci guadagnano sull'acqua sulle bibite ci guadagnano nooo deve dovete mi sono fatto cadere in posto al quarto io mi sono fatto cadere in posto guarda come mori tu vabbè puro rotto guarda che con univica si uccide eh vabbè ti così dicono vai sasi vai rambo vai sasi rambo 88 na vedi che infame ti fa cadere le cose in testa sì vai sasi vai sasi cercare di vabbè vabbè che quale è pesce a me Quella che piace a me Wow E' schiantato per terra No, è arrivato un proiettolo in bocca da qualcuno No, la bomba Vabbè E' il barilotto Vai, so Kill Bill Dai che c'ho il colpo dei cinque dita Dei cinque dita Menti, è uno più merdoso all'alto Chiede è uscito Ma io sto con Kill Bill Capo da uno fa più brutta sinceramente Ah Finalmente quello che faceva la Grolo Non lo salvare No, sei ritornato Come hai deviato qualcosa Non ne ho idea Ma io sono Kill Bill Io posso Come dire non sono più Kill Bill Che cazzo c'hai il lancio c'hai? Sponsorizzo la Fingus Che bordello Ma è Robocop Guarda che bello Oh merdacce Poi io sono Robocop Sono d'acciaio Perché dovrei morire? Ma come cazzo ci siamo all'impare? Tutti e tre ci siamo salvati Chi sono? No, no Vabbè Banz è stato appena stuprato assai No, no Sto se stai andando Ok, ok Lo vedo fermo io Come non fare il nulla Ecco la mina ora prende qua Minchia ora l'ha niente Sto appescendo il lanciapugnale Vero? Guarda che mongolettico Eccomi No Volevi Ti bec ti bec ti bec ti bec ti Ma questo rallende il tempo? No Ok Che figo però Vinci Sì ma sto a me indietro Che hai lasciato indietro 12 force bro Bro Mi dispiace Non posso più tornare indietro Non ho l'abilità Ma come ti sei chiamata Garonda In che senso? Ho paura Come vincenla da solo Troppo pi Troppo pi Grazie Non facendo niente Come non facendo niente Mi sono creato un barco nel nulla E sto arrivato alla fine In che senso fischio come mi sono chiamata Garonte Te lo vuoi cambiare Brazza No vabbè A Garonte deriva Era un vecchio nickname Di quando giocavo Sul pc A un gioco di ruolo Tutto qua A Garonte dovrebbe significare Caronte Ma siccome era sempre preso Gli missi Ah guarda l'italiano La davanti E dato in poi Mi chiamano Acaro O Acaronte Perché mi dovrebbero chiamare Acaro Con un altro motivo Fammi capire Tu porti zizzania C'è una persona orribile Qualcuno è caduto nel nulla Qualcuno è caduto nel nulla Sì ma la state vedendo la mia oppiagine? Che ancora non ho cambiato personaggio Sì è un boss pezzo di merda sto boss Terro Coppet Aiuto Dai raga dai raga Che lo stiamo violentando Vai Terminator Pensà così Penso se ti chiamavo un morbido E l'altro duro Eh ma ora Da ora in poi mi chiamano Sia morbido Che duro Perché adesso il mio nickname È morbiduro Quest'account di Twitch È vecchio E lo sto utilizzando Per il canale di YouTube Tutto qua È vecchio questo Qua era per non ricrearne una Per non crearne un altro Capito? Sto sfruttando questo qua Mi potrei fare morire Lo sapete? Guarda lì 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 Ce l'hanno fatta Che pezzo di merda Mi aiuto Sono una signora io Non ti fai Non vedo cazzo Sono una signora Sto fatti i pezzi di merda Che pezzo di merda Deve morire Brutto Deve morire Ma lo muore No come fa Capendo mi sull'esca? Eh proprio sull'esca Vai Salsic No lo so che sta facendo Salsic Però sta facendo di tutto Per non uccidere l'elicottero Non ci sono più posti dove apprendermi No allora Il P3 è Salsic E Shaco 88 Il P1 Era a bazza Che è appena morto Ma c'è di rilette va Come morire Non facendo niente Per dieci minuti Per dieci minuti Andiamo Che devo fare con Indiana Jones? Ma che devo fare con Indiana Jones? Dimmelo Chi c'ho ma? Eh vabbè Nooo Vai Sassi vai Inghia Sassi l'hai preso tutto con le granate A parte che le granate non lo prendono eh E' schifo di persone Sei delle persone orribili Sei delle persone Ti back ti back ti back ti back Continua Ti back ti back ti back Chi sei? Cioè dovevo venire io dall'Inghilterra per uccidere un elicottero Vabbè Ma aspetta Lo vede i coglioni Ma adesso la cì Chi è quel mongoplettico? Vai ce l'ho fatta Ho vinciuto io Noi l'avete bloccato L'avete glitchato Come si fa a glitch all'elicottero di Broforce? Mi devo andare a comprare Antman Rest in peace Bro Metta la pecora Bro Ma go Ho bisogno di un po' di Coca Cola Perché siamo uguali tutti e tre? Perché questa è la missione quella speciale Dobbiamo scendere mongoplettici Dai su Prepariamo il zio Ma non di là Baza Pure tu però Aspetta Vai vai Tromba lì Ok cani sotto C'è una potenza di fuoco Dobbiamo scendere in modo che Oh munizioni Vabbè Le termobili Gli hai lasciato un po' di cronate? No Ma perché muori sempre tu? Basta E' sasi vero? Ahahahah Ahahahah Ahahahh Possui sei mutato Ti sei rimasto Male ah Occhio dietro, laga In che senso occhio dietro? No, non devi dire queste cose Chaco? Ma è il telefono Io le faccio un po' di frullato, vieni Vabbè, mi ha remutato così dal nulla Ma te l'ho detto che eri remutato Un goflettico Da quanto tempo? Da tanto, fra dieci minuti Vecchio, è altro che dieci minuti, non lo puoi Ah, allora sparavo minchiato da solo? Vabbè anche Ma mi sai che mi si è bloccata a me? Perché io solo a te muoverti, sassi? No, io l'ho salvato uno ma non parte qua Eh, io invece vedo a Brazza fermo Io vedo a Brazza fermo nella bandiera Ecco, non ho sbloccato qualcuno Uno, flyer, uno chiede No, Brazza Ma io lo vedo fermo a Brazza Ah, io vedo che si sta muovendo malachicchio Ma come si chiama quel gioco in su? Eh, lo dico subito Filtilucre Filtilucre Eh, ma la traduzione me l'ha detta ora ora oggi Brazza Com'era Brazza? Ah, scopro di Luca Vabbè ma sarà quella Eh, muori, muori No, non mi fa fare niente, muori, Brazza Che stai laggando Con la F? È difficile Ficile ed è bello Filtri Filtri Lucre, sì Comunque non c'è l'ho, mi sa che devo entrare col tuo Eh sì, per forza L'ho scaricato col mio Ah, se tu ci sei C'ero No, no, ci sei No, no, ci sei ancora, è che lui è troppo alto, Brazza Bravi Bravi Ma cosa è successo? Eh, c'è baggato Si è baggato Si è baggato Fanno anche, ci sono io Fortuna che sono i che sbaggo le cose, va Io e Caronte sono on Un massimo due ore Se tu ci sei Se vuoi tu vuoi Sì, tranquillo Quando vuoi, fischio Tranquillo Noi qua Se siamo in live Sei sempre il benvenuto Cioè, sei il nostro Unico Più fidato Spettatore Oh no, moderatore Unico Non so se salvarti Ti bag, ti bag No, ce ne abbiamo Un po' che ne abbiamo 10 Non patto Non pare Ma se andrete Si è glicciato il gioco Ma è assonato a voi Il campanello A me Ancora è presto Fischio per farti Modellatore Non è che posso Farsi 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 Ma quando saremo Un bel po' Tu sarai uno Dei prediletti Brazza E il moderatore Perché ormai Guarda quando tempo È che ti conosco Brazza 3-4 anni E di più Forse Diciamo Uno più merdoso Me lo poteva dare No, questo è bellissimo Questo puoi volare Se tieni premuto X Sì, sì Fortissimo Ma che vuol dire No, no Tu l'hai detto Ma sono ancora vivo? Aiuto Ma non Ah, ok Comunque c'è sempre uno Che entra Guarda la live Dopo un po' Che se ne va Non lo so Perché Non mi dite perché No, ma il magneto Di cana Di cana E il barrizo Quello Che cazzo ridi Che cazzo ridi E questo quel diamo barrizo Sì, sì Quel pezzo di merda Devi dire No, il mio No, però No Il moderato Uuu Ho sblocato Broden Di Mortal Kombat Uuu Io ho detto Il moderato Eh, Raiden Il moderato Era riferito a Brazza Che dico Che Ma non lo sa sbarazzata Dove stia andando? Si fa Che vuole entrare Dai, gatti Non lo so Non lo so Non lo so Ah, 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 non lo so ora io mi devo assentare no non assentarti che non possiamo andare avanti dai casomai facciamo qua l'ultima tu ti assenti nel frattempo scarichi il giochino e poi riprendiamo dopo mangiato casomai no ma io mi devo assentare tipo 10 minuti ah ok allora vai ora eh ora che sono moruto vabbè mi ha ammazzato come ti ha ammazzato vabbè vai mi fate cadere giù giù no tranquillo fischio non mi offendo per queste cose ci manca vai l'ho bloccato il tempo no mi hai fatto morire col tempo bloccato maledetto ne sono felice fischio questo è il mio intendo il mio intendo intendo tu hai le coraggio a dire queste cose fischio perché vedere brazza che stupra la gente col frustino guarda la però te ci fai caso l'hanno fatto tipo spiderman la frusta di eh ti prendiamo ragione si uh è sacio eh farlo morire farlo morire come una donna si merita ok è ancora vivo ma è morto ok teoricamente non ci dovrebbe essere spiderman perché ci dovrebbero essere tutti quelli che hanno fatto film d'azione eccetera eccetera però ci sta anche alien e predator quindi non ne ho idea ma non penso ci sia spiderman quello è indistruttibile ma parte che li stordisci vai che li stordisci guarda mi dico le spiderman le pezzi tutto c'è eh aspetta dentro grazie grazie no mi hai fatto morire ti odio ti odio ma io mi lancio me distrui vabbè sei molto brutto ciao ora più avvito di giocare ok fortuna che li butta fuori quelli inattivi il gioco è crashato ah secondo me voi si è scollicato il joystick o l'ho buttato fuori la farce a che Vabbè, vabbè, poi dici che non lo fa apposta No, non l'ho capito come l'hanno fatto Però due o tre cani l'hanno orientato malamente Vabbè, vabbè Vabbè Ma lo so, gli sparava a dotte ma non ho volpito Occhio Vabbè Vabbè C'ho dietro che ti seguono i missili Ma se hai distruggito il pavimento sotto Non fai prima Vabbè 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 Come ti chiami sulla play Vabbè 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 Gioco di merda Non salta Vai Conan Dove stai andando? A prendere il bro Ma va dai Andrea Andrea 22675 Ok Ma come mai gli hai messo il codice fiscale, fischio? Sì Vivo Riders Dai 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 Lui é Vabbè Il Dio del vento del tuono popolare E le notifiche non le vedo dopo gli do un'occhiata ma vento di si Sasi Hai rotto Li coglioni con quello Smutati Pirla smutati Ma non è sasi Ma più è nello sciaco Comunque sembra un pezzo di merda E perchè gli hai messo quel numero? Poi è entrato un quarto vedi Non lo so io senza nome Da me senza nome Ok Allora sasi smutati se Io sono morto Oh siamo in quattro Non mi salta Non mi salta Ma dai Taino dove ce la va Ma chi è che c'è unito Raptor's game E chi c'è unito Oh ma fra Ma ho scoperto che sulle live Posso mettere il ban Con il titolo del canale Ciao Ah ok Quindi è un numero a caso Capito Guardalo Raptor Che mi viene a salvare Guardalo Non riesce a distruggere Però la cosa Vai Ah sasi Non sai che è come minchia mossa 007 Guarda che Vi odio Dal profondo Del mio cuore Vi odio No Spero che moriate Bruttalmente Moriate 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 Giusto Sì sasi Sì Vai completa il livello Sà Dai vai Bravo Ma non ce la fai Come ha fatto quello Che ti suggeri l'elicottero Dai Ma sono le sette Il mio polpettino Deve mangiare Sai chi è il polpettino Brothers Chi è? Il pesce Precisamente È un black moon Ed è una palla nera Che Ed è pure Occhio raga E' l'occhio raga Il pesce deve mangiare Guarda chi mi ha da me Guarda Guarda a me Andiamo Vabbè Vabbè Leggere 2.200 Su 200 Ci vuole coraggio Eh figliasco Uh fra Sai perché sono morto Sai perché sono morto Fra Perché c'è la tua cazza Di barra vitale No perché c'è la tua cazza Di barra vitale Non vedo niente Comunque avete fatto scappare A raptor gaming C'è Rendetevene conto Non riesco a salire Devi salire dall'altra parte Fai un buco Vabbè ce l'ha fatta Vabbè Piovono uomini Tutti addosso a brada Siamo cosa dice Eh famosa è un parolone Comunque Noi siamo un gruppo Non sono come persona singola Oh è ritornato raptor Sono morto Vai Vai Fate un po' di scena Ma che fa lo dobbiamo Forse lo devi chiccare A raptor Perché non sta giocando Ah ma ha sentito Allora stai guardando La live raptor Ma guarda che Il giocatore 1 Sono io Eh io sto parlando Con raptor Mio con te Ma raptor Che si stava muovendo Stai zitto stai Vai un po' di scena Vai Vai Che cazzo metti i pulli Quello cosi No lo so E non li fai esplodere E chi è morto vabbè Ma questo è quello lo spara Sembra una cosa bruttissima Sembra quella Ma dove lo so Non lo so C'è glitchato C'è così bug Ogni due per due Dai Vai raptor Salvami Sì Ok Facciamoci vedere Facciamogli vedere Come si gioca Non lo salvare Raptor Vai No Così si vincono i duelli Diglielo fra Fatti i 5 Mi ti hanno devastato quel coso Hai le onde energetiche Guarda là E chi ci sta guardando Se volete vi potete iscrivere Al nostro canale YouTube Oppure scrivere qualche commento Così da potervi rispondere Dai facciamo la C Che sono quelle più difficili Ma si mette pure raptor Favo mignottone Questa è un'operazione clandestina Un unico bro Deve usare l'agilità per penetrare Vabbè Finno fra Fatti da parte Ma Ci pensano i duri Questa è quella odiosa Quella che devi correre Ma dovete Ma dovete Qua dovete correre Qua è tutta di corsa Questa è Che cazzo Questa è la runner di bro force Vai vai Faccio vedere io come ti gioco Visto Non capite I nevata Allora Allora di qua Tutta di corsa Tutta di corsa Però Qua non la Oh Saurdi Lidani No come sono morto Ah ok Qua dovete saltare Ma perché Correte Correte E saltate Dai No Vi odio Vi odio Vi odio Ma come si corre Due volte avanti Come nei vecchi giochi Anni Settanta Tanta Dai dovete correre Perché Perché uno Fai saltare Quel cazzo di cosa Ma vabbè Si E io dopo la vado Salto Dai Salta Ti Crediamo in te Vai Quello non era Un salto Non ce la faremo mai Conti Via Ehi Dovete solo correre E non sparare Che culo No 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 Ce l'ho fatto Troppo No M'ho ucciso Salvatemi No Questa Devi farla tutta Correndo Col filo E poi Praticamente L'erba Dice Che ti dà Una Ti dà La scia E poi Tramite l'erba Fai il salto Enorme Ma devi tornare indietro Non ce la farei mai Ha bruciato l'erba È un goflettico Quello La cosa deve far Bruciare l'erba Oh Mangia L'erba Ti dà Quella scia Che è anche Una macchina Però devi tornare indietro Goldback Devi tornare indietro Non so se insultarlo Oppure Corriate dai Due volte avanti Salta No Mi chiamo ammazzato Quello Ce l'ho fatta Che l'ho fatta Che l'ho fatta Io no No ce l'avevo fatta Eh ma devi sparare Devi sparare Sotto Rocket League Sinceramente Non l'ho mai provato L'ho visto Ma Tutti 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 Non mi fa impazzire Ecco Però Se lo metteranno Se lo metteranno Grazie Col Playstation Store Già Allora dovremmo avercelo Se ce l'abbiamo in rubrica Io ce l'ho scaricato Ma ce l'hai scaricato Stasi Devi sparargli a quelli Tutti lo sanno Allora forse lo scarichiamo Nella spine Fisco fiasco Poi lo scarichiamo Se ce l'ha Non l'ho mai provato Sembra carino Perché E allora dopo Chi diamo un'occhiata Devi scendere Leggermente No no Devi sta qua Ci devi scendere No devi scendere Leggermente Ti fai un buco Facci finalmente Ci penso io qua Ci penso io qua Non muore quello grosso Ci penso io qua Basta No ma io vado Direttamente Guarda sulle spine Che palla Bello Pensavo di riuscire Sì sì Brazza Vai salta Lui pensava Lascio vedere io Oh Minchia su stilt proprio Quelli Checchia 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 Non mi ti begga Dai vai qua No forse Devo fare forza 4 Non c'è tempo Per parlare No questa è odiosa Quanti anni ha il nostro spettatore Quattordici Quattordici Quindi mi raccomando Comportatevi bene In pieno l'ho preso Eh questa è brutta Perché sparano Perché sparano a cazzo i missili L'ho preso in pieno Ma io so giocare Non è culo Non ho male che sei Che vabbè Mi chiamo Per la prima volta Ma fa tanto Lunghissimo Di solito non mi faccio i salti Siete dai Dei dei coglioni Per i sparati Prendi quel bro là dentro Vai Sassi vai Conan Stratta se ne andate Non ritrovo Mi devi salvare Per l'otto No perché Avevo paura Che esplodesse tutto Dai vabbè Prendi quel bro Ma perché E' beta Perché c'è gente Ma non devi aspettare Mi sparano i missili C'è gente Dopo torni indietro E dici Perché non c'è più il bro Sì vabbè Ma tu lo vedi Che sono Bombardato E sparato No vabbè Vabbè Poi all'inizio Poi Voi sparate a cazzo Ignomante Che c'è sempre Quel cazzo di barile Bacca puttano No non li prenderei bro Oh vai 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 Non sa neanche lui come Eh ma è che io son mafi No brazza crash a sole Disclusivamente Quando siamo a rainbow six Nel meglio dell'azione Ho sbloccato cosa L'immortale Come cazzo si chiama Che non si è vancazzo Io ho sbloccato bro max No vabbè era lontano Il missile Sì sì Lontanissima Era il missile Oh quello l'ha preso in pieno Il player 1 Non so chi sia Non è vero che l'ha preso L'ho visto passare Era lontanissima Lui Sempre lui The immortal Beh proprio questa Raga c'è In ginocchia di Highlander L'unico è solo Bro force Dai E Highlander era questo L'immortale E grazie al cazzo L'hai finito E immortale Tu le hai l'Eylander? Non c'è Mi fa minchia molto Per me Highlander Sì Highlander E io non ce l'ho Il lander Eh sì sì Ma è la propria sorora Dai qua Questi si fanno di corsa Perché I cozzi I cozzi I cozzi Si fanno Quello si fa scoprare Dai cani Ma tu Dici Quando si fanno di corsa Poi muori Ma perché voi Mi state fermi Siete lenti Capito Ma tu puoi passare Davanti No perché Poi vi bloccate La visuale Chi sto Come cazzo Sei morto? Boh Inciampato Tipo Eh Ma perché Perché Se non c'è Una persona seria Fischio È normale Che non si finisce Il gioco Quindi Quando poi Mi metto seriamente Il gioco si finisce E che Sta parlando Come qualcuno Che conosco Io non mi permetterei Mai di parlare Come Ivan Dovete dire Ma io non ho fatto nomi Mi stai arrivando da solo Quindi Se moriamo sempre per quel barile nero Comunque Come ho schivato Il gioco è vivo Solo perché era Sì No capite che cazzo Sto facendo io Metrix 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 Uh telefono un attimo No raga Dovete tornare giù Cristo No Dai Dai Sassi Dai Ci credo Perché non l'ha salvato Perché No vabbè Non l'ha salvato Non l'ha salvato Non l'ha salvato Reste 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 In peace Bro No Sto facendo no mi ha fatto cascare perché perché mi tolto il ponte ma perchè non cammina? Enzo! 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 è crashato salva mi sa si e perchè scusa anche il mio telefono non prendeva la carica poi si è accese no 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 ormai direi che l'hai anche rotto no? ah ok sei vivo eh? no! finchia che culo oh perchè sei andato avanti? perchè c'era un bordello mi sto salvando vabbè oh c'è un bro sotto di voi raga dov'è? guarda direi eccomi che senza di me siete proprio veramente guarda che eccomi no che stiga no minchia al diavolo sono morto upa dai raga mi sentite vero? un cucciolo ma sa si sa si mi senti no c'è ci ha fatto vincere quello che non c'entra un cazzo ci ha fatto vincere tutta la mapparia con la precede ma smettila l'aveva fatto tu la latrina di sol vai lancia la prossima minchia un va un cucciolo qua ancora sti cazzinissile io avevo Raiden ma io sono quello rosso ma il missile all'inizio minchia me quelli che non vanno a prendere i provi stanno sui coglioni è riferito Enzo ero morto bravo non li ho salvato a culo bro ah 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 ha Oh paura voleva adesso che mi proposta ah ha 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 dai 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 sono i lander sono immortale sono immortale soltanto tagliandomi la testa potrei morire il bro force mi ha passato mi ha balzato i 4 non ho capito che cazzo è successo poi sono morto 12 volte ma io non ci sono ma non ci sono io come è possibile capisce più il cazzo ce l'ho fatto rinascere e mi ha fatto morire ma comunque eri qua in piedi mentre dicevi che non c'era io mi vedevo morto abatto tu vuoi fermare il tempo vedi eh quando fermi il tempo salto in alto molto ma tu ci scherzi eh oh my god oh my god vai sei tutto in bocca tu fai proprio oh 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 cio juuuuuuh ma pure l'alentatore si prende i missili in bocca i missili che bello io fermo il tempo io sono fi fermando il tempo andiamo ma ci pensa l'america ci pensa l'america non so come sono morto sinceramente ma sono morto vai salsicchi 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 no come non salsicchi blade salsicchi bill vai Ufra vai Ufra no sei vivo sei vivo sei vivo guarda che cos'è non ci sfugio quello è un ci sfugio si si vai in brazza vai in brazza cazzo non è un ci sfugio vabbè ma è più profondo sa fai il buco più profondo che tu lo puoi fare salta giù spada salta giù spada brava e poi fai cadere il robottone vai pensa che sei in minecraft vai dai che devi trovare il diamante vai e penso può bastare pensi che si farà male ma che giù è togli la terra e ma non riesci più a salire qua con un colpo di spada distruggi tanta terra eh ah no basta che li metti qui sotto ma io sono un hacker si si in greger non si in hacker anzi si una fetta abbiscottata vai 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 no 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 sono vivo sono vivo ehm vinto uno OMG ômai gawd troppo pi報導 se sto vivo sono il mio ! mi sono sacrificato per il mondo vai dagli ommini che saltano mi sono comportato la sua vero e basta pure Fischio lo dice che è culo troppo p troppe p vero vaga faccio questo e vado a fare da mangiare rainbow fasi no metto a scaricare ok e riprendiamo dopo mangiato vado a mangiare vado a mangiare quindi per chi ci sta seguendo iscrivetevi al canale The Endless Original se dopo di questa torneremo o sul rainbow o su un altro gioco sempre dopo ho mangiato parlo mi sono messo leggermente a 90 gradi sulla sinistra la mia voce cambia vero è più acuta amm�ino nemmeno lo so oh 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 ah nooo non lo voglio questo! questo non lo voglio! che c'è quella che ha fatto tu? prendi l'ascensore? eh sicuramente si prende l'ascensore ma dovete salire non scendere dovete salire vabbè ma quello ci diverte ti prego che cool kid di sfuggire di sfuggire quel cazzo di cosa ok ciao a tutti dai tenders originals e ci siamo più tardi dopo ciao con un altro gioco va bene? forse forse voglio bene mi sentri ciao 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 ciao